Nuova provocazione degli indipendentisti in cima al Gennargentu. Punta la Marmora non c'è più, cementata una lapide che battezza la vetta come Punta Amsicora. Ancora una buona domenica ai nostri ascoltatori. Dunque in primo piano, come avete sentito dai nostri titoli, la ennesima provocazione degli indipendentisti della Repubblica di Maluentu, che sono saliti in cima al Gennargentu e hanno battezzato la vetta non più Punta la Marmora ma Punta Amsicora. Vi hanno cementato una lapide in ferro battuto e appunto questa mattina è salito sulla cima del Gennargentu il nostro inviato Graziano Cano. Vediamo subito di che cosa si tratta nel servizio. Siamo sulla vetta del Gennargentu, la vetta della Sardegna, si chiama Punta la Marmora, probabilmente, anzi sicuramente è destinata a chiamarsi sempre Punta la Marmora, ma se qualcuno ci capita qui, qualche escursionista, anche se per la verità il sottoscritto, l'operatore Giordano Piredda e il sindaco di Fondi che ci ha accompagnato in questa ascesa, stamane abbiamo incontrato solo dei mufloni, si porrà qualche interrogativo. Infatti da qualche tempo c'è questa targa, Punta Amsicora, così è stata, anzi Amsicora, così è stata ribattezzata. E c'è anche la firma di chi si è sobbarcato questa impresa di portare questa targa 50x50 in ferro per 2 ore di cammino, tanti ne occorrono dal punto in cui si lascia l'auto per portare su questa targa. Repubblica di Maluentu, questa la firma lasciata sulla targa che da oggi cappeggia qui in Punta la Marmora sul Gennargentu. Naturalmente nei prossimi giorni seguiremo l'evolversi di questa ennesima provocazione degli indipendentisti, perché indubbiamente vi saranno delle ripercussioni, non escluso anche da un punto di vista penale.